SLOVEN CASSAN Faccia attenzione signorina, manneggi tutto con cura Mi terrò conto Ma lei cosa sta cercando? Risvegliare la memoria non è sempre un bene La mia famiglia è stata denunciata I nomi stanno nel mondo per ingannare A meno che non si conosca la verità E tu, provino di merda, come fai a avere matotto i miei genitori? Ma nessuno vuol farti del male Basta, basta Ma nessuno vuol Grazie a tutti Grazie a tutti.